Luca Carrara, ideatore di questo flash mob, cosa chiedete e perché proprio oggi giorno di mercato? Allora, noi abbiamo deciso di fare questo concerto, piccolo concerto, oggi al mercato perché ci è sembrato giusto dire che anche la musica è importante, la musica è la base della vita. Come le verdure, come il cibo che viene venduto al mercato, anche la musica è per tutti e è importante che ci sia dal vivo. Quest'anno di stop avete ricevuto qualche sussidio, avete ricevuto qualche aiuto? Sì, qualcuno ha avuto qualcosina, chiaramente veramente è poco, bisogna dire la verità. Chi è riuscito ad accedere a qualche aiuto economico sono purtroppo cose che non bastano per vivere, per chi viveva solo di musica. Quali saranno le vostre prossime manifestazioni? Farete qualcos'altro? Questa è una cosa che è nata veramente da un'idea, da un pensiero e l'abbiamo realizzata in pochi giorni. Visto il successo può darsi che penseremo di riproporla in qualche altro mercato magari. Oggi siamo qui perché abbiamo un grande desiderio di ritornare a suonare, perché è da un anno che siamo fermi e quindi è giusto che insomma la gente capisca che la musica è ancora viva e noi siamo sempre felici, ecco, di esibirci. Però chiaramente lo studio senza l'esecuzione è una cosa morta, abbiamo bisogno di esibirci come musicisti e quindi questa era un'ottima occasione per farci sentire.